È perché tu sei diverso da me che ti amo. Non credere che la tua verità può essere trovata da un altro. Getta il mio libro. Di a te stesso che quella è solo una delle migliaia di posizioni possibili. Cerca la tua. Non legarti che a quello che senti, che non hai nessun altro luogo se non dentro di te. E creati da te stesso con pazienza o impazienza a il più insostituibile degli esseri. Parce que tu differ de moi que je t'aime. Non credere che la verità può essere trovata da qualche altra. Getta il mio libro. Di a te stesso che non è l'unica di mille postures possibili. Cerca la tua. Ne t'attache en toi qu'à ce que tu sens, qui n'est nulle part ailleurs qu'en toi-même. Et credere-toi impatiemment ou passiemment à le plus irréplaçable des êtres. Ciao. Ciao. Grazie a tutti